Oh, questo 8 secondi finalitare, dai, è cazzo acceso, è un bambino Salve a tutti i friends, al vostro SuperCurries Mi sono detto, guardando le gare online, ma perché non riproviamo a fare una serie di gare con la nostra Alfona Martini Racing e poi vediamo di fare anche quella delle gruppo 3 a Barcellona Ma perché no? Perché ragazzi sappiamo che succede sempre il putty fire in queste gare Allora ho detto, facciamoci un video e l'inizieremo a fare anche su Formula 1 Gare online, reaction, per farci due risate con tutti i fenomeni pazzi che ci stanno online Voi mi direte, perché questo? Perché sostanzialmente ci divertiamo Sto aspettando il crossplay e così ci diverteremo ancora di più Partiamo ragazzi, Alfa 155, Suzuka Circuit, quindi circuito molto complicato Con le gruppo 4 non si dovrebbe andare troppo veloci Gomme dure, solo 4 giri, vediamo cosa accade Parto ultimo, quindi metteremo a repentaglio anche il nostro rating Per quanto riguarda poi il campionato che stiamo facendo di Nations Cup Che stiamo vincendo, siamo primi Partiamo ragazzi, vediamo un po' cosa riusciamo a combinare Qua BA, BS, quindi c'è anche un po' di marciu, ma è proprio l'erciu, molto bene E voglio, speriamo che ci divertiamo, perché qua secondo me Succede uno burdel Comunque Come al solito li piti, iscrivetevi a questo e al secondo canale Supercorris Gamer Lasciate un like, seguitetevi su tutti i miei social Sul canale Telegram dell'offerta Supercorris Offerte Amazon Dove oggi riparto un'offerta in pompa magna Trovate tutti di più, cercate l'ufficiale Supercorris 84 di Telegram Per le news in anteprime, i sondaggi chiotti Vi ho detto oggi se volevate vedere Sciomacchio E infatti abbiamo realizzato il video perché vedete sì C'è Fruit Lab, c'è Twitch Dove stasera torna la nostra carriera E troverete una veste grafica del canale Completamente diversa, script, scrittucce E, dulcis in fondo Ragazzi c'è il nostro videocorso Come diventare youtuber di successo E guidare molto meglio di questi che andiamo a sfidare mo' Partiamo, friends Mamma mia, in questi momenti sono sempre molto leascio io Perché sostanzialmente So che rischiamo per il rating Più che alto, non per alto A me di ste gare, non è che me ne fai più di tanto Venerdì facciamo la quarta gara A Barcellona di Nation Siamo primi in Italia Nella nostra categoria ci voglio di rimanere Si parte, friends A Barcellona di Nation Se parte, friends Ma che bella è la nostra alfona, va Più bella della pista, via Parte, corris, con un ottimo sedicesimo posto Oh cazzo Minchia, sembra Raduno alf Tutti quanti nella stessa marchina ci abbiamo Avanza Corris Che deve recuperare Oh ecco il primo VRC, via Nissan Nissan, Malboro Rotta Fumastan questi Eccone un altro, vai Renault, Alpine Eh vai Penalità Ci volevo Tagliato un po' troppo Ragazzi Non ho fatto manco mezzo giro di prova Se lo volete sapere Mi sento pure orgoglioso di tutto ciò Si stacca un po' Corris E si staccherà ancora di più Ma tornerà Sono certo che torneremo Perché il l'arciume Come diceva la canzone Non può mai finire Oh Oddio Eh se ne va la Lamborghini Peccato il qua Guardate che gruppetto Che potremmo superacqua Fai coglionazzi Però non perdiamo tantissimo Ma stiamo giocando A Gran Turismo O a VRC Questa è la domanda Che sorge spontanea Bisogna tagliare troppo Perché qua oggi Mi sa che è ritornato Stronturismo Passa in mezzo Corris Ed è già dodicesimo Oh mamma mia Che sta succedendo qua Sembra la Si attrezzate di pescare La mattina No bastardo Oddio Oh mio dio E ora siamo dentro Eccolo qui Grazie mille Fra te Grazie Grazie a Maurizio Bello vedere come gli italiani Sono sempre molto stronzi Su sto gioco Manca la penalità Ma anche la penalità Agliata a Maurizio Giustamente Eccolo qui Ciao Maurizio Contento di averti Restituito il favore No ci piglia Questo ragazzi Ci piglia Oh questo 8 secondi Penalità Ragazzi E cazzo Acceso Bambine Che cazzo Potiferio Che cazzo Potiferio No Manguram Come cazzo Se fa l'ultima Shikanda Voglio comunque Con l'affetto Della penalità Vabbè Abbiamo capito Che le penalità Oggi sono Date come l'acqua Bene così Oh Oh my god Vedi che fumare Fa male Questi cazzo Di Alfa Roma E Malboro Io ve l'ho detto Sempre Fate i cazzi I vostri Ecco qua La bella bottarella Ce la siamo pure Presa Oddio Come si gira Cossù Peccato che Ci abbiamo La penalità Ragazzi Cioè qua Io se facessi Un po' di prove Le vinceremo Tutte quante Queste gare Comunque Arriveremo A foglio Perché Sono abbastanza Facili La pista La so Il nostro obiettivo Non è arrivare A foglio Ma fare più Danni possibili Eccolo qui Qua si ammazza Ma che sta succede Aguanta Il settimo Caposto Corri Sto all'ultimo Secondo Che sbratto Beh ragazzi 7 secondi E tre dal primo Praticamente Non abbiamo perso nulla Tra cui c'è la macchina Martin Racing Perché siamo partiti Due giri fa Stiamo a 7 secondi Molto bene Mi sono divertito Mi è piaciuto Facciamo Un'altra gara Dai Vediamo lo sbratto A che livello arriva Ci qua ragazzi Seconda gara La difficoltà aumenta Senza allenamento Partiamo ultimi Ci buttiamo in gara A casaccio Ripresa la nostra New Beetle Quella in affitto Perché Siamo pure i roziconi Non la cacciamo la nostra E sostanzialmente Ragazzi aumenta la difficoltà Ma non solo per noi Che non abbiamo provato E non sappiamo la pista Succederà il bordello Ma voi sapete che queste Non sono gare per arrivare in alto Sono gare per fare danno E divertirsi La cosa bella ragazzi Sto anche caricando il video Di Formula 1 Di Gian Claudio Schumacchia A Miami Quindi la linea È ancora meno potente Perciò penso che gli altri Mi vedranno la gara Fare le capriole Girare Quindi sarà ancora più bello Da vedere Come si approcceranno Gli altri con noi Sicuramente un disastro Qua la gara è lunga 12 giri Ma probabilmente Sicuramente faremo dettagli Non penso che saranno 12 giri pieni Eccoci qua BS E si parte ultimi Ragazzi Qua vedo che avanti Già stanno Spinge molto Alcune macchine Non ci vedo neanche Quindi alla fin fine Secondo me La nostra linea di internet Già sta facendo Le sue prime vittime Non ci escono Alcune macchine Vediamo Allora Ciucleclerc Molto bene Italiani Solo noi Quindi siamo gli unici Che potremo sbrattare Questa lobby italiani Vedo che ci stanno Solo Allora La New Beetle Ben Solo noi La New Beetle Molto bene Anche qua È bella la nostra Beetle Lercia Sozza Se parte Ah Da qui la guida Tre piloti Che non siamo noi Non ci sta Né Schumacher Né Arturo Alla guida Ah Questa è quella Senza la chicane Vedete Com'era la vecchia pista Di Barcellona Quindi Qua si capito Pure come si fa L'ultima curve Ma che ci frega A noi Ma è meglio Che non lo sappiamo Oioioi Si parte France Ecco qui Non ce lo siamo ricordati Il punto di frenata Molto bene Oh Basta Basta Cazzo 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 Nico Facci vedere qualche sciolinata Qua su No Nico Non frenarci Battaglia Battaglia Italia Francia Mondiali 2006 Sembra C'è la stessa C'è la stessa Enfasi Oh Nico Oh Nico Beccata la penalità Ma perché Nelle dalle penalità Voglio Sti giocchi De merda Ma dammi La penalità Vuoi vedere Si butta Corris Che cacchio Devo frenare Ma pure Il box Oh C'è morto qualcuno Ha sbattuto All'entrata Del box Sam Pazzesco Ma mi dà la penalità Sicura Oh che bello Tutti qui Tutti dentro Ma che bello Voglio Oh E finalmente Arriva il l'erciume Quello che volevamo noi Ma che bello Iniziamo con un bello Speronamento Dai E vai Insabbiamento Violento Sam Non frenare così Sam Non frenare così No No guarda Qua in pista Stiamo correndo Con un coglione Ma che bello Che stiamo a botti Faccio A me Ci cuore Oddio No Cazzo Guarda quello Sono andato Completamente lungo Pure io C-C-C-R Che cazzo Di Si butta dentro Corris No Si toccano Con Sam Incrocia Super No Ma che cazzo Forse so io Che langgo Li vedo pure male Non l'ho fatto Assolutamente Pazzesco ragazzi Siamo arrivati quarti Da ultimi Incidenti Bordelli Siamo arrivati quarti Incredible E finisce E finisce Beh ragazzi Devo dire Che mi sono divertito Pensa Ah ci abbiamo pure Un minuto di penalità Non si sa Dove è uscito Sto penalità Di un minuto Che ci fa Scalare All'ottavo post No Vabbè Ma chi se ne frega Voglio Spero che vi siete divertiti Con questo video di reaction Alle nostre garete Folli Online E ci vediamo Nei prossimi Del vostro Super Corris